Siamo stati degli emigranti, un popolo pur di emigranti. Siamo stati da un po' di tempo, da vostro e da loro. Ora si vanno passati qui? Ne ore ingiomettate! Ne ore ingiomettate! I wish to carry it because I want that African and European we all became one because Jesus Christ is everybody I wish to carry it because I knew where I was going Grazie a tutti.